Operazione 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 Male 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 Piuttosto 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 Ululato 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 Bruciare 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 Già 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 Eseguire Tradizionale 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 Traffico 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 Vacanza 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 Operazione Male Male Piuttosto Piuttosto Ululato Unulato Bruciare Bruciare Già Già Eseguire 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 Tradizionale Tradizionale Traffico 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 Vacanza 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 Tribunale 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 Tranne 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 Gelosia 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 Apprezzare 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 Comunicazione Comunicazione Valle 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 Roccia Intelligente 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 Miglio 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 Tribunale Tribunale Tranne Tranne Gelosia Gelosia Apprezzare Apprezzare Energia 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 Comunicazione Comunicazione Valle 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 Miglio? Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Genere. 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 Mordere. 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 Lontano. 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 Vuota. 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 Terra. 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 giudice giudice finzione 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 centesimo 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 batteria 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 dai un'occhiata dai un'occhiata genere genere mordere mordere lontano lontano vuota vuota terra terra giudice giudice finzione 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 centesimo centesimo batteria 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 mattone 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 orientale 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 nervoso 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 cenere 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 verso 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 schiudere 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 ritorno costo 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 rendersi conto rendersi conto rendersi conto rendersi conto effetto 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 Mattone Mattone Orientale Orientale Nervoso Nervoso Cenere Cenere Verso Verso Schiudere Schiudere Ritorno Ritorno Costo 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 Rendersi conto Rendersi conto Effetto Effetto Guerra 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 Aala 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 Costoso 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 Direzione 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 Allacciare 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 Barca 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 Sporco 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 Futuro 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 Statua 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 Hanedra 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 Guerra Guerra Ala Ala Costoso Costoso Direzione Direzione Allacciare Allacciare Barca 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 Sporco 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 Futuro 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 Statua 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 Hanedra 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 Separato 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 Distanz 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 mistero canguro robinetto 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 saltare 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 inizio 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 seppellire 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 bandiera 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 separato separato distanza distanza mistero mistero canguro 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 rubinetto rubinetto inizio inizio saltare saltare inizio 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 bandiera bandiera mente mente tempesta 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 onesto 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 libertà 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 linguaggio LINGUAGIO SCIARE RACCOGLIERE ALLUVIONE ALLUVIONE SCAMBIO SCAMBIO FATTO FATTO ESTERNO ESTERNO TEMPESTA TEMPESTA ONESTO ONESTO LIBERTÀ LIBERTÀ TEMPESTA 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 ALLUVIONE ALLUVIONE SCAMBIO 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 FATTO FATTO ESTERNO ESTERNO ENORME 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 SEMPLICE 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 VASO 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 SCIENTIFICO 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 CLIMA Clima Condurre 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 Fantasma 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 Continua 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 Capo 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 Basso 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 Enorme Enorme semplice semplice vaso vaso scientifico scientifico clima condurre condurre fantasma fantasma continua continua capo capo basso basso cuore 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 tesoro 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 fusione opinione largo calma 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 portatile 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 terremoto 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 impedire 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 cuore cuore tesoro tesoro consigliare consigliare fusione fusione opinione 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 largo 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 calma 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 impedire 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 milione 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 cura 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 cuglio Dallas cuglio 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 Kozda Kozda Anima Movimento Movimento Busta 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 Nube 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 Milione Milione Cura Cura Cigno Cigno Attuale Attuale Costa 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 Anima Anima Movimento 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 Busta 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 Nube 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 Cina Cina Modulo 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 Sciocchezze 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 Inoltre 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 Mai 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 Incredibile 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 Improvviso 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 Ciarlatano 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 Decidere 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 Antico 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 Sembrare Sembrare Modulo Modulo Sciocchezze Sciocchezze Inoltre Inoltre Mai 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 Incredibile Incredibile Improvviso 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 Ciarlatano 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 Decidere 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 Antico Antico Truffare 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 diamante parete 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 regolare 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 importa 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 proprietario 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 suggerire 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 Vero? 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 Avido? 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 Centrale? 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 Truffare? Truffare? Diamante? Diamante? Parete? Parete? Regolare? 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 Importa? Importa? Protecario? Protecario? Suggerire? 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 Vero? Vero? Avido? Avido? centrale centrale forno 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 imperatore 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 spazzola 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 pioggia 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 folla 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 silenzio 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 saggio da qualche parte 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 folla pollo Forno Imperatore Spazzola Pioggia Folla Silenzio Saggio Saggio Da qualche parte Da qualche parte Moneta Moneta Impressionante Impressionante Rifiuto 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 Da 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 Lungo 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 Riutilizzo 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 Aereo aereo polo mentre quasi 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 volo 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 rifiuto da da lungo lungo riutilizzo riutilizzo aereo aereo polo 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 volo credere credere generale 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 irritato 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 calcio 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 pilota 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 dai misurare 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 Pietà Pietà Vincere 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 Teatro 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 Senso unico Senso unico Senso unico Senso unico Stampa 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 Generale Generale Irritato Irritato Calcio Calcio Pilota Pilota Misurare Misurare Pietà Pietà Vincere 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 Teatro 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 Senso unico Senso unico PEMi Stampa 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 Perdonare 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 vista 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 mondo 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 rubare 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 hotel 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 arrendere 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 aumentare aumentare cavallo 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 incidente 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 fuente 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 arrendere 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 fuente fonte musicista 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 casco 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 car catena Catena. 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 Matita. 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 Telefono. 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 Ancora. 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 Istruttore. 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 argento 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 rovinare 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 la zona la zona la zona la zona musicista musicista casco casco catena catena matita telefono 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 ancora ancora istruttore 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 argento argento rovinare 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 la zona la zona contanti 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 remo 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 Colpa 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 Bicchiere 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 Allegro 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 Simile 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 Bagno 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 Mare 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 Tenere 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 Erba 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 Contanti Contanti Remo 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 Colpa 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 Bicchiere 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 Mare Mare Bicchiere Mare Renire Teneri Cattце Bicchiere Luminosa? Luminosa? Ladro. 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 Dentro. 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 Da nessuna parte. Da nessuna parte. Da nessuna parte. Da nessuna parte. speziato voce voce conduttore conduttore riga riga perciò perciò braccio braccio luminosa luminosa ladro ventro ventro da nessuna parte speziato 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 voce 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 conduttore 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 braccio scoprire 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 deprimere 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 Strumento Respirare Respirare Pollo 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 O Itinerario Itinerario Pochi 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 deprimere deprimere strumento strumento respirare respirare pollo pollo o o itinerario itinerario pochi pochi coro coro conquistare conquistare infornare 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 specchio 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 anche se anche se anche se anche se anziché macchina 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 permettere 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 globale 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 sforzo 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 associazione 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 bagnato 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 infornare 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 specchio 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 anche se anche se anche se anziché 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 macchina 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 permettere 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 globale globale sforzo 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 associazione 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 bagnato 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 sforzo ufficio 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 Straniero Frase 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 Supporre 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 Rapporto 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 Classico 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 Pusto Sedere Pusto Sedere Pusto Sedere Pusto Sedere Pusto Sedere Pecora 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 Trimestre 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 Spezzatura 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 Ufficio Ufficio Straniero Straniero Frase Frase Supporre Supporre Rapporto Rapporto Classico Classico Pusto sedere Pusto sedere Pecora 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 Spezzatura Spezzatura Proteggere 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 Meghia Meghia Guaio Guaio Brutto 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 Jet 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 Inquinare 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 Pianista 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 Ciclo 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 Velocità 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 Proteggere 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 Media Media Poesk Cuocer Inquinare Pianista Pianista Ciclo Ciclo Ghiaccio Ghiaccio Velocità Velocità Tomba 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 Senso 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 Viale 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 Tavola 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 Pavimentare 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 Completare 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 Bambù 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 Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Ni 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 Ritardo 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 Tomba Tomba Senso Senso Viale Viale Tavola Tavola Pavimentare Pavimentare Completare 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 Bambù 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 Condanna, frase Condanna, frase Ne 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 Ritardo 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 Salutare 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 Treno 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 scopo scopo scegliere costume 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 saggezza saggezza corridoio corridoio popcorn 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 dieta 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 perfezionare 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 salutare salutare treno treno scopo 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 scegliere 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 costume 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 perfezionare perfezionare livello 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 stanco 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 costruzionare costruzione Veramente Organizzazione Organizzazione Cancello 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 Sistema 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 Articolo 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 Amico di penna Amico di penna Amico di penna Amico di penna Vertice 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 livello livello stanco stanco costruttore costruttore veramente organizzazione cancello cancello sistema sistema articolo articolo amico di penna amico di penna vertice vertice cultura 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 mostro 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 calendario calendario capitano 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 torre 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 totale totale stazione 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 riempire cervello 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 diventare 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 cultura cultura mostro mostro calendario capitano capitano torre totale totale stazione stazione riempire riempire cervello cervello diventare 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 attraversare per cento per cento vento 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 secolo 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 avvocato avvocato esperienza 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 scomparire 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 pascolare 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 di bell'aspetto di bell'aspetto di bell'aspetto di bell'aspetto per cento per cento per cento per cento per cento vento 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 secolo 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 avvocato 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 esperienza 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 scomparire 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 pascolare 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 di bell'aspetto di bell'aspetto di bell'aspetto salvare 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 celebrare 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 intelligente battere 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 pacifico pacifico biscotto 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 nord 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 difficile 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 crescita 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 velocemente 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 Salvare Salvare Celebrare Celebrare Intelligente Battere Battere Pacifico Biscotto Biscotto Nord Nord Difficile Difficile Crescita Crescita Velocemente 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 Produrre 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 Corso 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 Membro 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 Pistola Pistola Meno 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 Temperatura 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 grasso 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 perdere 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 nazionale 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 menzogna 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 produrre produrre corso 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 membro membro pistola pistola meno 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 temperatura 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 grasso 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 perdere perdere nazionale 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 menzogna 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 cintura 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 metà trattare trattare limite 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 amicizia amicizia pesante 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 sebbene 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 sito web marrone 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 cintura cintura cieco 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 metà metà trattare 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 limite limite lles amicizie amicizia amicizia Sito web. Marrone. Marrone. Prezioso. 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 Serio. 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 Sperimentare. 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 pagare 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 piacevole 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 chilometro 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 addormentato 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 prestare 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 causa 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 caus risultato risultato prezioso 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 serio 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 sperimentare sperimentare pagare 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 piacevole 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 prestare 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 prezioso prezioso Desiderio. Desiderio. Tra. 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 Grigio. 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 Titolo. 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 Oggetto. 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 Salire. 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 Meravigliarsi. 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 Su. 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 Speciale. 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 Desiderio. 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 Grigio. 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 meravigliarsi meravigliarsi appuntamento appuntamento su su speciale speciale fata fata fallire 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 linea aerea linea aerea linea aerea linea aerea linea aerea fresco allenatore allenatore eruttare eruttare fine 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 carità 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 differenza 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 metro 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 fata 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 fallire fallire linea aerea linea aerea fresco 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 allenatore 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 eruttare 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 aerea differenza metro metro occidentale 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 Atto Sfondo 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 Certamente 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 Aeroporto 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 Sindaco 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 Oceano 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 Sotto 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 Tamburo Tamburo Guida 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 Occidentale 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 Atto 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 Sfondo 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 Oceano. Oceano. Sotto. Sotto. Tamburo. Tamburo. Guida. Guida. Del desktop. Del desktop. Del desktop. Del desktop. Dipingere. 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 Campana. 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 Foresta. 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 Amati. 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 Eccellente. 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 Tenda. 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 Tredone. Tredone. Trigione Trigione Signore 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 Davuto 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 Del desktop Del desktop Dipingere Dipingere Campana Campana Foresta Foresta Amati Amati Eccellente Eccellente Tenda Tenda Trigione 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 Signore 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 Davuto Davuto Rivista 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 Spiegare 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 Spiegare. All'estero. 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 Si vergogna. Si vergogna. Si vergogna. Si vergogna. Corto. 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 Portafoglio. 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 Compagna di classe. Compagna di classe. Compagna di classe. Biblioteca. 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 Racconto. racconto riciclare riciclare rivista spiegare all'estero si vergogna corto portafoglio compagna di classe biblioteca racconto racconto riciclare riciclare pregare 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 meridionale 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 disastro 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 soffio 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 desolato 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 soffio partire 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 guidare comico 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 invitare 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 concorso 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 pregare pregare meridionale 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 disastro disastro soffio soffio desolato desolato partire partire guidare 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 comico comico invitare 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 concorso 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 lento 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 lavello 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 onestà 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 indipendenza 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 trucco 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 Umano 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 Serie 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 Fortuna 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 Distruggere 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 La libertà La libertà La libertà La libertà Lento Lento Lavello Lavello Onestà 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 Indipendenza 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 Serie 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 Fortuna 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 Distruggere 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 La libertà Anatroccle Lese Anatroccolo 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 portatori di handicap portatori di handicap portatori di handicap portatori di handicap sciopero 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 cartolina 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 scintillio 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 tetto tetto aspettarsi solitario tecnologia rosa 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 anatroccolo portatori di handicap portatori di handicap sciopero cartolina cartolina scintillio scintillio tetto tetto aspettarsi aspettarsi solitario solitario tecnologia tecnologia rosa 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 spingere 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 contare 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 Tuffo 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 Di legno Di legno Di legno Di legno Capitale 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 Discorso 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 Paziente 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 Piramide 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 Bar Regalo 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 Spingere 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 Contare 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 Tuffo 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 Di legno Di legno Di legno Capitale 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 Discorso Paziente Paziente Piramide Piramide Bar Regalo Regalo